Hola, bon dia. Ara donem inici a la xerrada d'una vida als llibres. Aquí a la meva esquerra tinc a la Giulia Pietrosanti, que va fundar el 2017 la seva agència literària pròpia, Pietrosanti Agència Literària o Agència Literària, que té seu a Roma i representa autors amb el sentit més ampli de la paraula. Escriptors, guionistes, directors i compositors musicals italians. Els autors són seguits o els segueix amb molta cura i amb molta atenció, una atenció diríem quasi artesanal. L'agència promou els projectes dels autors davant d'editorials i productores, gestiona negociacions i contractes i també brinda assistència als autors en tots els seus esdeveniments. A la dreta tinc a la Maria Lynch, que va estudiar biologia a les universitats UB de Barcelona i Paris 7 Jussieu i Humanitats a la Pompeu Fabra. Es va incorporar a Casanovas Lynch en el 2001, ha sigut agent literària durant 24 anys, centrant-se en autors espanyols i latinoamericans i principalment en ficció literària. Actualment és la directora de l'agència i representa autors de la talla del Javier Marías, el Juan Gabriel Vázquez, la Mariana Enríquez, Andrés Barba o Martín Caparrós. D'origen argentí, és una apassionada de la literatura latinoamericana. En el 2020 va rebre el Premi a la millor agent literària internacional de la London Book Fair. Els organitzadors em demanen que em presenti. Jo em dic Camila Enric. Fa 15 anys vaig muntar la meva agència de scouting editorial. Vaig començar treballant per un bon grup d'editors estrangers interessats en literatura en llengua castellana. Quan dic llengua castellana em refereixo a autors espanyols, latinoamericans i catalans. La meva agència està especialitzada en aquests territoris i des de fa 7-8 anys el mercat m'ha portat a treballar sobretot per productores de cine d'aquí i de Latinoamèrica i també plataformes. I ara ja donem pas a la xerrada entre la Maria i la Giulia. Maria, Giulia, llançaré una primera pregunta. Podeu contestar qualsevol de les dues primer. I m'agradaria, perquè el públic entengui millor el vostre treball, la vostra feina, que expliqueu en què consisteix el vostre dia a dia. A més, m'agradaria que destaquéssiu l'ADN de les vostres empreses, les vostres agències, i què les distingeix del resta. Que destaqueu l'element diferenciador de les vostres agències respecte a la resta d'agències tant d'Espanya com d'Itàlia. Chi vol contestar primer? Giulia? Buongiorno a tutti. Allora direi che la mia giornata quotidiana prima di tutto si distingue per tantissime telefonate, un uso smodato del telefono probabilmente, questa è la prima cosa. Dunque una giornata, questo si collega a alcune cose che hanno detto i colleghi precedentemente, il fatto che nel mondo delle agenzie letterarie tante volte ti dicono che lavoro meraviglioso, tu passi tutto il giorno a leggere, quindi non è vero per niente, appunto come diceva Marco, in realtà lo spazio dedicato alla lettura va conquistato nelle ore serali quando uno è molto stanco, ha molto sonno e credo anche per te molto spesso nei fine settimana, durante le vacanze estive, cioè il più possibile deve essere proprio rincorso. Perché? Perché la vita di un agente letterario, perlomeno nel mio caso, di un'agenzia che è composta da un agente letterario, cioè da me, non è una grande agenzia che ha più agenti, ma sono io che lavoro con tutti gli autori, diciamo è principalmente dedicata alla chiusura di contratti, di negoziazioni, di seguire gli autori in tutti gli aspetti che li riguardano e quindi diciamo alcuni di questi autori spesso hanno un'attività che non è solo quella della scrittura di libri, ma alcuni sono giornalisti per esempio o persone che lavorano anche in altri contesti per cui quel lavoro specifico, quell'opera può come dire, avere delle ripercussioni, per cui principalmente ecco, portiamo avanti negoziazioni con le case editrici, con le case di produzione cinematografica nel mio caso e parliamo molto con i nostri interlocutori, con gli autori, tenendoli costantemente aggiornati ovviamente. Gracias. María.
A ver, yo quizá matizaría un poco, mi agencia es diferente de la de Julia, en tanto que es quizá un poco más grande, tiene más años de trayectoria, la agencia empezó en el 81, no la fundé yo, y en mi agencia hay 6 agentes, más o menos. Yo la dirijo. Hay 2 personas que llevan el trato directo con los autores españoles y latinoamericanos que representamos. Después representamos editoriales y agencias extranjeras en español. Y después tenemos 2 personas y medio vendiendo los derechos extranjeros, con lo cual, como agentes primarios, es decir, los agentes que llevan la interlocución con los autores y trabajan sobre los textos, leen los manuscritos, seríamos 2, pero hay una estructura mucho más grande que, digamos, que se interrelaciona en todas las áreas en las que nos diversificamos. También hacemos cine, un poco de teatro, con lo cual es un poco más compleja la estructura. Estoy de acuerdo que leer es un problema y además el exceso de comunicación y de emails hace que el trabajo sea a veces un poco agotador en ese sentido. En cuanto a mi día a día como agente, se dividiría quizá en una parte muy grande de trato con el autor, ya sea hablar de proyectos que están en marcha, que ya se han entregado o que están en fase de corrección. Y la segunda mitad sería, digamos, como la venta de esos derechos y la interlocución con los editores. O sea que, digamos que mi figura es como la de una bisagra que conecta dos puertas, o que hace que una puerta se mueva entre el autor y el editor, a grandes rasgos, digamos. Seria interessant també saber com heu arribat a ser agents literàries, a aprendre l'ofici. Quina és la vostra trajectòria per arribar? És a dir, com arribeu a començar a representar autors? Com arribeu a la vostra primera feina com a agències? Quina formació teniu dins del món editorial? I és una pregunta que faig pensant en el públic que estigui estudiant algun màster d'edició o que vulgui accedir a la nostra indústria. Dunque, io sono effettivamente una delle prime iscritte a questo master organizzato da Marco Cassini, il master della Scuola del Libro. E credo che della mia classe di quell'anno, nel 2010, siamo io e Giulia Zavagna, che è la traduttrice, che sta lì, ciao, che terrà insomma, il prossimo panel sulla traduzione. Forse siamo io e lei di quella classe e di quell'anno a continuare ad aver continuato questo lavoro. Il master della Scuola del Libro è, come dire, ha il grande merito, al di là del fatto che io credo profondamente che a lavorare si impari lavorando, di metterti in connessione con tutta una serie di personalità del mondo dell'editoria che nel mio caso hanno contato molto, quasi tutto, alla fine di quel master, al quale io, come dire, ho pensato di iscrivermi perché avevo iniziato a lavorare durante gli anni dell'università come uno scrittore, ma facevo la sua assistente personale sostanzialmente, e avevo iniziato, diciamo, quasi senza saperlo a fare questo mestiere, perché questo scrittore, che era un vecchio scrittore italiano abbastanza conosciuto per la traduzione, ma che aveva scritto anche diversi romanzi in un momento, come dire, editorialmente per lui poco favorevole rispetto, insomma, alla sua anzianità e alla sua produzione letteraria, mi aveva chiesto di fargli l'assistente, ma anche di ripubblicare alcuni dei suoi libri, e io mi ero appassionata a questo lavoro che non sapevo che esistesse. Lui mi aveva detto: mi stai facendo da agente letterario? Io non avevo la minima idea di che cosa fosse, e in quel momento ho capito che era una cosa che mi veniva facile, che sapevo raccontare i libri degli altri e che l'idea di vendere l'opera di qualcuno e di creare un percorso per quell'autore era qualcosa
che mi interessava molto, mi interessava lavorare con gli autori. Ho fatto il master, alla fine di questo master era garantita un'esperienza in casa editrice. Io sapevo di voler andare in un'agenzia letteraria e feci un po' il passo più lungo della gamba, lanciai una provocazione e chiesi di poter fare uno stage in un'agenzia letteraria americana. E loro mi dissero: guarda, non l'abbiamo mai fatto, mandarono il mio curriculum, feci un colloquio con questa agenzia letteraria che mi fece un invito per andare. All'inizio sono rimasta lì 3 mesi, poi ho fatto dei permessi per tornare, mi fecero un invito, sono tornata in Italia, ho fatto uno stage in casa editrice per l'ufficio diritti e poi sono tornata negli Stati Uniti, dove sono rimasta circa 1 anno. Quando sono tornata ho trovato lavoro in un'agenzia italiana che mi ha offerto un lavoro e sono tornata a Roma. Bueno, lo mío es quizá más simple, un poco como decía Miguel, un poco de nepotismo, un poco de casualidad y azar. Yo empecé muy joven en la agencia, con 22 años, y en un periodo un poco de transición. Al acabar venir del extranjero, había estado viviendo en Francia 1 año y iba a hacer un doctorado en investigación en el cáncer. Y hablaba idiomas y empecé de telefonista en la agencia por las mañanas como primer trabajo recién salida de la facultad. Y digamos que lo que nunca me había planteado, que era hacer de una afición o de una pasión, que era la lectura, algo más serio, porque como mucha gente no me había planteado que uno puede trabajar en libros más allá de disfrutarlos. Decidí apostar por ello y dejé la carrera de biología, me anoté en humanidades y empecé haciendo paquetes, fotocopias, desde muy jovencita, pasando por todos los departamentos de la agencia, desde los derechos extranjeros, los clientes en otros idiomas que vendíamos en castellano, hasta que empecé a llevar mis propios autores y sería como el contraejemplo de las formaciones en máster o escuelas, sino que aprendí como un aprendiz medieval trabajando por las distintas fases y adaptándome un poco a los cambios con los que me fui encontrando, desde pasar de los envíos postales, fotocopiar manuscritos, a los envíos digitales, al auge de la venta de derechos de cine, y la verdad es que en mi experiencia todo eso ha sido aprender haciendo, adaptándome un poco y haciendo un poco en base a lo que la misma experiencia me daba el conocimiento. Que interessant veure aquestes carreres tan diferents que us porten a dirigir 2 empreses de diferents tamanys, vinculades amb la literatura. Entenc que hi ha un element de passió per la lectura i pel tracte amb l'autor, amb el creador. I la meva pregunta és, una vegada heu fet tot aquest recorregut professional i us trobeu gestionant una empresa, que com a empresa necessita que tingui una rendibilitat econòmica, com trobeu aquest equilibri entre la part creativa, la part artística, diguem-li intel·lectual, si voleu, i la rentabilitat econòmica? Allora, sempre nella differenza fra le 2 rispettive agenzie, nel mio caso io ho iniziato appunto squisitamente come agente letterario, quindi mi occupavo soltanto di libri e di editoria. In realtà quasi per caso all'inizio della mia, diciamo, quando ho aperto la mia propria agenzia nel 2017, mi sono ritrovata per ragioni quasi biografiche, diciamo, ad avere molto a che fare con 2 persone che scrivevano per il cinema, che in quel caso mi hanno detto:
rappresentaci, occupati del nostro lavoro, e io diciamo ero un po' restia all'inizio perché i contratti per il cinema e il contratto per l'editoria sono due cose molto diverse, diciamo che in Italia soprattutto, ma forse anche in Spagna, voglio dire, noi abbiamo una legge sul diritto d'autore che è quella del 41, i casi editoriali, come dire, a cui tu puoi applicare quelle clausole o come dire, la casistica è più limitata rispetto a quella del cinema. Nel cinema, come dire, ci sono più soldi, sono contratti più complicati, più lunghi, degli accordi più complicati. E invece quella parte lì è diventata parte integrante della mia attività, non solo non l'avevo previsto dall'inizio, ma ha avuto chiaramente un collegamento diretto invece anche con la parte editoriale. Molti degli autori che rappresentavo e che rappresento tuttora nell'editoria sono stati prestati al mondo del cinema anche con ottimi risultati, in un, come dire, in uno scambio, ecco, un po' più proficuo con le case di produzione, che ha portato anche a un'attenzione maggiore rispetto alle cose che venivano scritte, come dire, in un ambito che sicuramente dal cinema è frequentato, ma che magari appunto poteva essere raccontato direttamente da me in modo più diretto, avendo quel tipo di rapporto. La sostenibilità viene data da tante cose, come dicevo prima, nel mio caso alcuni scrittori sono anche dei giornalisti, ci sono dei giornalisti per cui io sicuramente gestisco la parte editoriale, quella legata ai libri, ma magari anche quella legata al mondo televisivo, giornalisti che vanno spesso in televisione o che partecipano attivamente a dei programmi, oppure che hanno degli accordi con dei giornali, con la carta stampata, quindi noi ci occupiamo, io mi occupo di tutta quella parte, quindi di contratti che hanno a che fare con l'esclusiva che loro hanno con la carta stampata, con la collaborazione televisiva, con l'editoria, con la vendita dei diritti in altri settori. Tutte queste cose rendono effettivamente sostenibile il lavoro che facciamo. Chiaramente in Italia il cinema posso dire che sia una grande parte, una grande fonte di sostentamento, e che questo mi consente poi invece sull'editoria un agente letterario non è tenuto ad avere nello specifico una linea editoriale, però è vero che un poco si specializza, come diceva Paola Gallo prima, non siamo lettori di tutto effettivamente, quindi io come agenzia, come agente letterario sono effettivamente più cercata per la narrativa letteraria, effettivamente. Questa cosa mi consente di poter scoprire ancora delle voci che magari, come dire, nel mondo dell'editoria partono un poco più lentamente e sulle quali ti auguri di poter fare un percorso che sia di successo senza avere l'ossessione di doverci guadagnare dei soldi subito, ecco, o che diventino subito una fonte di sostentamento. Bueno, en mi caso, un poco parecido al de Julia, que creo que ambas tenemos el mismo reto de rentabilizar, trabajar con autores literarios que, por las características de los libros que publican, de alguna manera son más difíciles de rentabilizar que los autores comerciales. Creo que podría separar distintas estrategias. También hay diferencias que tienen que ver con la lengua y con los mercados. En el caso del mercado en lengua española, incluye toda América Latina, que es un continente entero, y que permite, digamos, a pesar de que en términos de venta el mercado italiano es más grande que el español, si incluimos toda América Latina, las posibilidades de que un libro trascienda, como en mi caso fue Irene Vallejo con El infinito en un junco, que fue un éxito enorme en América Latina también, que vino después del éxito español, te permite que cuando un caso de éxito se origina en uno de los países de origen, que puede ser México, Colombia, Argentina, Chile, España, pueda acceder a un territorio muchísimo más grande y a muchísimos más lectores y una venta mucho mayor de libros. Pero volviendo un poco al origen, creo que a pesar de que el mercado doméstico es el principal para mi trabajo,
y se basa sobre todo o la rentabilidad viene sobre todo de las ventas en lengua castellana. Hay algunos casos en los que lo que me permite representar a ciertos autores en lengua española literarios es la posibilidad que yo vea de que tengan una proyección internacional, que implica que hay que dedicarle recursos, por eso también recalcaba que en la agencia hay 2 personas solo dedicadas a promover esos autores en el extranjero, pero que permite, de la misma manera que Julia trabaja con los derechos audiovisuales o con la televisión o con las colaboraciones periodísticas, que de un manuscrito que a lo mejor tiene un techo de venta de 10.000 ejemplares en lengua castellana, puedan salir varias ediciones y a lo mejor de 10.000 pase a 20.000 o 25.000 ejemplares. Eso por un lado. Por otro lado están obviamente los derechos audiovisuales, que un poco lo mismo que decía Julia, implican muchos recursos a la hora de lanzar los proyectos y conseguir que productores se interesen y sobre todo en fijar un buen contrato que es el que va a marcar después los ingresos de esa operación y que de primeras es poco dinero, pero si después sale, se acaba convirtiendo en un contrato muy grande. Y en cuanto a la rentabilidad, creo que en gran medida en las agencias pasa un poco como en las editoriales. Hay, o al menos en la mía, hay casos suceso que permiten durante un tiempo financiar apuestas por autores emergentes o por autores que quizá tienen una apuesta más literaria y de menos venta, pero que en algún momento, unos años más tarde, pueden tomar el relevo y así sucesivamente. Pero generalmente en los resultados anuales suele haber 5 autores que cargan con el peso mayor de los ingresos y a lo mejor otros 40 que dejan o llegan a even, digamos, no? Molt interessant, Júlia, aquesta representació que fas de 360 graus d'autors, no? Contractes amb premsa, col·laboracions amb altres mitjans, no només la representació dels seus o la representació dels seus drets d'autor, de les obres que escriguin. Em sembla molt brillant. No sé si hi ha algú que ho faci això en el mercat espanyol. És a dir, a un autor teu li arriba una possible col·laboració, diguem-ne, amb, jo què sé, amb El País. Això ho gestiones tu directament o és una cosa que queda a part de la gestión que fas tú de las seves obras? Yo he negociado los contratos de colaboración, pero generalmente no intervenimos de ahí en adelante, un poco a petición de los autores, porque, bueno, como también apuntaba Julia, es muy difícil vivir solo de la escritura y los autores diversifican los ingresos, ya sea con el periodismo, con la enseñanza, con la traducción, la escritura de guiones. Y realmente muchos tampoco se pueden permitir que una parte de sus ingresos de esa colaboración se la quede el agente. Y realmente, en el sentido estricto de negociar, quizá en Italia es diferente, pero una colaboración con El País se negocia anualmente y si es una columna semanal, el agente no hace nada más que esa primera negociación, con lo cual quizá no ha sido, no me he encontrado con ningún autor que no se viera capaz de negociar esos acuerdos con los medios. Sí, ayudo en cuanto a hacer conexiones, presentar a gente, facilitar
digamos, en la parte más de relacionar, pero no tanto en la negociación. Fins a quin punt us sentiu responsables de l'èxit de la carrera literària o de l'èxit de la carrera literària d'un autor? És a dir, fins a quin punt recau en vosaltres? O anem una mica més enllà. Què fa que una carrera d'un autor sigui sostenible al llarg del temps? Més enllà de tenir dos bones agents literàries com vosaltres. Questa è un'ottima domanda. Strano che non ci avessi mai effettivamente... Cioè, forse sarebbe la domanda da tenersi presente tutti i giorni mentre uno fa questo lavoro. Allora, io credo che il principale responsabile, chiaramente, di un successo è l'autore. Credo anche che, appunto, in Italia si chiama agente fiduciario, credo, insomma, anche in Spagna. Credo che quel tipo di rapporto di fiducia che si crea fra un agente e un autore, che è vitale perché non esisterebbe un rapporto fra agente e autore se non ci fosse quel tipo di fiducia. Io ho avuto delle esperienze, immagino sia capitato a tutte le agenzie, a tutti gli agenti, a tutti quelli che fanno questo mestiere, di avere degli ottimi autori, ma di non aver trovato quel gancio che poi ti fa dire ok, siamo noi, abbiamo la stessa visione delle cose, quando l'abbiamo diversa ragioniamo insieme sulle cose. Se io penso ai miei autori di maggior successo, penso che siamo riusciti a creare un rapporto che ci permette, in occasione di un successo che spesso si crea in un modo... Cioè il successo di un libro a volte è ponderabile, a volte no. Quindi sai di avere un buon libro in mano, lo affidi a una casa editrice che fa una promozione, lo consegni al mercato e molto spesso anche l'editore ti dice noi riusciamo a intervenire nel momento in cui con un passaparola e appunto con un po' con uno slancio del libro da solo riesce ad andare in giro e a quel punto tu riesci poi a sostenere quel lavoro. Una volta che il successo si è creato e che quindi secondo me appunto ci sono delle ragioni specifiche che sono legate chiaramente all'autore, il mercato conta tantissimo il lavoro che ha fatto l'editore, la cosa molto interessante è continuare il ragionamento con gli autori su quello che deve succedere dopo e questa è una cosa su cui il rapporto fra agente e autore ha un peso importantissimo. A me è capitato di ricevere da parte di un autore che ha avuto per 2 o 3 titoli con uno stesso tipo di libro che ha ottenuto quel tipo di successo la voglia o l'idea di cimentarsi in una cosa che era completamente diversa sia per genere sia per progetto e a quel punto di aver dovuto ragionare con l'autore facendo comunque sempre riferimento a un mercato e di dover dire forse non ti conviene, forse non è questo il libro che devi scrivere adesso e di aver avuto davanti un autore che mi ha detto ok capisco sono d'accordo con te oppure un autore che mi ha detto io invece questa prova la voglio fare, è un esperimento che voglio fare lo stesso. Penso che a quel punto uno debba prendere una decisione insieme e, come dire, e confrontarsi con il mercato e cosa può succedere in un caso. Adesso prendo un esempio, ecco, di questo. Non so se ho risposto completamente alla tua domanda. Ok. Bueno, sin separarme mucho de lo que decía Julia, yo como ella pienso que el éxito o el mérito de las obras es siempre del autor y tampoco me considero, o sea, tampoco considero ni sería capaz de decir que el éxito de un autor es gracias ni a mí ni a su agente, ni en el caso de Gabriel García Márquez y Carmen Balcells. Creo que un agente es más bien un entrenador que saca lo mejor del autor y que le da quizá más opciones o que puede mirar un poquito más allá de lo que ve el autor. Que puede intervenir en distintas fases, desde, como decía Julia, escoger un título o fijar una estrategia, dar seguridad en una primera lectura con un autor que no ha dado el libro a leer a nadie y no sabe si es un libro publicable o no, pero
creo que es importante también en el caso de la gente explicar que es una mirada cómplice y en la que el autor no tiene tanto miedo al rechazo como cuando da un manuscrito a un editor. Es decir, como es una mirada que vela por lo mejor del autor y que en ese vínculo de confianza permite que el autor desarrolle sus capacidades. Como decía antes, en la cuestión de la bisagra, y a mí me gusta utilizar una figura de la biología que siempre saco como ejemplo, que son los enzimas. Un enzima es un elemento en biología que une dos proteínas para que conjuntamente hagan una reacción. Y lo que permite es que se desarrolle en toda su capacidad o en todo su potencial ese manuscrito, ya sea por una cuestión de edición, de entusiasmo, de hueco en el catálogo para un libro, y que a veces efectivamente incide en el éxito de un libro. O sea, ver la oportunidad, ver el hueco, ver la persona o la editora o el editor que se va a entender o que va a saber leer un manuscrito y que va a saber, a su vez, finalmente, la promoción o la publicación de los libros se trata de partir de una idea y transmitir el entusiasmo a lo largo de toda la cadena, pasando por el agente, el editor, la prensa, la crítica, el librero. Y todos esos eslabones tienen que ser capaces de preservar ese entusiasmo y esa energia, digamos. Mi viene forse, scusami, da aggiungere una cosa. Una cosa che forse effettivamente è legata invece molto alla responsabilità della gente, al sapere della gente e non tanto a quello dell'autore, è la preveggenza rispetto a una serie di cose che possono succedere rispetto a un titolo. E quella è una cosa che parte chiaramente dalla scelta dell'editore, ma insomma non sempre siamo lì a trovare nuovi editori, rappresentiamo anche autori che sono pubblicati dallo stesso editore per anni, quindi non è solo quella scelta lì, ma effettivamente nel momento in cui noi chiudiamo gli accordi con le case editrici sono accordi che non sono solo di immediata, diciamo, cioè sono accordi spesso molto lunghi, a 10-20 anni, e nel momento in cui li chiudi, quasi mai più a 20 anni effettivamente, però da lì a 10 anni tu stabilisci quali saranno le sorti di un libro con quell'editore, e un autore effettivamente quando chiude da solo un contratto non è in grado di rendersi conto di quante e quali sono le clausole all'interno di un contratto che riguardano non la vita immediata del libro, ma la vita fra 10 anni di quel libro, e in 10 anni di pubblicazione di un libro possono essere successe tante cose. Puoi nel frattempo aver cambiato editore, quel libro può aver avuto un iter per cui la vita di quel libro si è interrotta, ma può trovare una seconda vita, e forse la previsione sul futuro è una cosa che è affidata molto alla responsabilità di un agente, oltre a riuscire a capire l'opera dell'ingegno di quell'autore, in quanti modi può essere utilizzata o appunto adattata, trasposta e sfruttata. Quello sì. Quina bona descripció de la vostra feina. Gràcies, m'ha semblat molt interessant. Continuem amb els autors. Com gestioneu les expectatives? No només les expectatives, sinó també les frustracions. És a dir, un primer autor que representeu en una primera novel·la, que espera ser traduït, no sé, tirem cap al baix, a 3 idiomes, 5. O l'autor que en la primera novel·la aconsegueix, gràcies a la vostra feina i al llibre que ha escrit ell o ella, òbviament, jo què sé, 20 contractes per ser traduït a 20 idiomes diferents. La segona novel·la, resulta que no aconsegueix o no manté aquests 10 editors estrangers. Com gestioneu aquestes expectatives i aquestes frustracions dels autors? Perquè és una part molt important, hi ha una part psicològica de tracte amb l'autor que feu vosaltres, que em sembla que és molt rellevant i que es parla molt poc de tot això.
Bueno, una parte muy importante del trabajo de la gente es acompañar al autor y manejar esas expectativas y no solo eso, sino muchas veces encontrar un terreno intermedio entre las necesidades del autor, las necesidades del editor y que esa relación no se tuerza sin que haya tensiones. Es difícil. Para mí, de todos los casos que has apuntado, el que es más difícil es el de un autor que ha tenido un primero, segundo, tercer libro que se ha traducido a muchos idiomas y que después no continúa o no mantiene ese nivel de traducción, porque muchas veces tiene que ver con cuestiones del mercado, de las dinámicas editoriales, que son difíciles de transmitir a un autor que piensa en términos literarios y no de mercado, y que a lo mejor piensa que su segundo libro es igual de bueno que el primero, pero el primero se ha traducido, y a lo mejor objetivamente lo es, pero a nivel de riesgo y de inversión, una vez que pasamos ya al mercado y a la traducción, la apuesta de las editoriales es diferente. Y ahí a veces yo encuentro que se produce un decalaje entre el lenguaje que habla la industria y las razones que puede llegar a entender un autor, aunque entiendo perfectamente que en su lógica un libro que es igual de bueno que el primero tendría que tener las mismas oportunidades de traducción, pero debido a la cantidad de libros y de autores que hay, las editoriales en traducción apuestan por 2 o 3 libros, si no funcionan, para bien o para mal, a veces se equivocan, no continúan. También porque no deja de ser una industria que tiene que ser viable, la traducción es cara y una editorial que no recupera la inversión sostenida en 3 traducciones no puede seguir invirtiendo. Y la única manera que he encontrado es explicando la realidad tal como la veo con el contexto de la industria, intentando contextualizar que muchas veces no es una cuestión literaria, que es una cuestión de mercado, que es una cuestión a veces tan banal como una moda. Dunque, allora sì, diciamo che dialogare con l'ansia e la preoccupazione dell'autore è una parte molto importante del nostro lavoro, fondamentale. Devo dire, lo dico in modo anche molto poco ironico, nel senso è parte integrante del nostro lavoro ed è, secondo me, una delle prime cose che un agente deve saper fare. Cioè, ti devi rendere conto che c'hai davanti un essere umano che ha dedicato molti anni di lavoro alla sua opera e che poi nel momento in cui quella arriva sul mercato, se io la devo paragonare con altri miei desideri o cose che mi riguardano, avrei lo stesso tipo di ansia, no? Lo stesso tipo di aspettativa. Soprattutto nel momento in cui un libro esce, tu che sei stato chiuso nella tua stanza a scrivere quel libro per tanti anni, improvvisamente vieni esposto al giudizio degli altri. Questa cosa, insomma, anche le persone più sicure di sé, questa cosa la vivono, insomma, non possono non sentirla. Diciamo che nel mio caso c'è un'ansia che è più di tipo domestico, che è l'aspettativa di trovare l'editore giusto, di dover cambiare editore, di essere importante per l'editore che ti pubblica da tanto tempo, perché anche questo non è scontato. Un editore, appunto, adesso mi viene da fare appunto esempi che sono qui perché li ho appena sentiti parlare, però una casa editrice come Einaudi pubblica 300 titoli, non sono, come dire, tutti, non trovano tutti lo stesso spazio, ovviamente, no? Cioè nella narrativa italiana esistono autori che vendono tantissimo, autori di fascia media, autori di fascia più piccola, autori che vengono scoperti e che cercano di essere difesi sul mercato
che non sempre li premia, e quindi le ansie sono di diverso tipo. Io credo che la cosa migliore da fare è essere molto onesti con gli autori e anche molto realisti, ecco. L'ansia invece appunto che riguarda la traduzione, nel mio caso è un'ansia che viene tenuta un poco sotto controllo dal fatto che forse diversamente da Maria la mia attività sull'estero e sui diritti esteri, insomma per la traduzione, passa molto attraverso l'attività di subagenti con cui io ho un accordo e che vendono per me il libro in qualche modo. Chiaramente vado anch'io alle fiere internazionali, parlo anch'io del libro, però ecco poi il lavoro effettivamente lo fanno loro. In quel caso sono dei subagenti molto bravi che fanno un lavoro, come dire, che è costantemente anche di aggiornamento a me su come vanno le cose, quindi ricevono il feedback degli editori oppure non lo ricevono affatto, che è già una risposta, e mi aggiornano costantemente. Quell'aggiornamento io, come dire, così com'è lo trasferisco all'autore, che devo dire nel mio caso per esempio sull'estero ha meno ansia, perché capisce, perché nel momento in cui legge effettivamente il feedback di un editore straniero che dice per i costi di traduzione che questa opera ha, per il nostro lavoro, per la necessità ovviamente di dover fare una selezione di quello che traduciamo, ho la sensazione che appunto per i miei autori, per esempio, che appunto scrivono più narrativa letteraria, rimangono meno stupiti, ecco. Quelli che invece sono tradotti, che hanno venduto, per ora devo dire sono le case editrici che li hanno tradotti e venduti, hanno continuato il lavoro su di loro. La cosa che forse è proprio quella più grave nel momento della traduzione all'estero è quando sei riuscito a vendere un autore all'estero, una casa editrice l'ha presa e poi il prossimo libro invece non viene tradotto, e lì si interrompe proprio un po' un lavoro di costruzione. Quello effettivamente è un danno, e lì l'ansia, niente. Così la condividi anche un po' a volte l'ansia. Ecco. Yo, por añadir un detalle también al tema de las traducciones, o un ejemplo a veces el pragmatismo pasa por que un libro de 500 páginas es mucho más difícil de traducir o de que se venda en traducción que un libro de 150 por el costo de la traducción, y las motivaciones no tienen nada que ver ni con el valor del libro, ni la relevancia, ni si es literario, está bien escrito, sino con una pura cuestión numérica y de costes de traducción que nada tiene que ver con lo que en principio es importante para un autor, que es la relevancia del libro. Tengo millones de preguntes per fer-vos sobre la venda de drets, però m'agradaria donar pas a les preguntes del públic, que segur que hi ha algú que té preguntes. Bueno, yo quería decir una cosa que no sé si es opinión mía o observación mía, y no sé en realidad cuánto de esto es realidad o no, pero a mí me da la sensación de que cada vez más los autores como que se están profesionalizando, porque al menos yo recuerdo cuando yo era adolescente, cuando estaba en la universidad, no recuerdo que hubiera tanto conocimiento sobre lo que pasaba en las editoriales como ahora, y últimamente, por ejemplo, veo en redes a muchas autoras que ya desde muy jóvenes saben un poco cómo enviar un manuscrito y cómo es el proceso, etcétera. Y en raíz a eso veo también como mucha autopublicación. Me da la sensación de que más que antes, e incluso autores que mezclan autopublicación con publicar en editoriales. Y quería preguntaros si tenéis algún caso parecido en vuestras agencias y cómo podéis llevar más o menos eso, porque al final no es tanto como de contratos, sino también, pues supongo que las ventas de las plataformas en las que lo autopubliquen, etcétera. Entonces, bueno, me da curiosidad si esto pasa o si os lo habéis encontrado. Yo sí tengo un ejemplo de un autor que empezó
autopublicándose, aunque no es un caso que se pueda extrapolar mucho, porque era un músico, pero empezó publicando un poemario y creó su propia editorial para publicar su poemario, que vendía a través de internet y en sus conciertos. Y cuando me escribió, había vendido 15.000 ejemplares de un libro de poemas, que es una cifra muy alta para un libro de poemas. Pero de forma natural, y a pesar de que con la autoedición los ingresos para el autor son mucho mayores, en mi experiencia de la autoedición se pasa a la edición profesional, entre comillas, porque hay un momento en el que hay una parte de esa publicación que sí que es colectiva, aunque defiendo siempre que el autor es el principal, o el mérito de la obra es del autor, pero toda esa suma de entusiasmos que vienen después son necesarias, aunque solo sea para reafirmar al autor en la obra que ha creado. Y en el momento en que un libro escala y tiene que llegar fuera de España a Latinoamérica, tiene que publicarse en otros formatos, se tiene que traducir, la autoedición, creo que, bueno, tendrías que crear una microempresa para gestionar tus libros y al final tampoco es lo que quieren los autores. Gracias por todo lo que han intervenido, es muy interesante. Creo que la figura del agente literario es como de las menos populares o menos conocidas en sus intersticios, en lo que consiste la actividad. En parte con tu pregunta se respondieron algunas de las mías y sí me quedaría una pequeña que tiene que ver con quién descubre a quién. Si el agente siempre está detrás de autores o si los autores insisten y acceden a las agencias que parecen como desde fuera unos mundos muy cerrados. Y también creo que cuando hay un gran éxito, no sé si eso potencia a la agencia y la hace más conocida y le hace que más deseable para autores, o si sigue siendo la agencia la que se procura a los autores, como esta doble dirección, cómo funciona en el oficio. Gracias. Ma credo che siano vere entrambe le cose. Le agenzie, come dire, l'autore cerca un'agenzia, anche perché perlomeno sul mercato italiano, come dire, sono molto pochi, forse non esistono quasi più gli autori che scrivono direttamente alla casa editrice. È vero che le case editrici trovano ancora degli esordienti perché magari li scoprono loro e quindi sono loro a cercare dei nuovi autori, però quasi mai effettivamente la proposta di un autore esordiente o non conosciuto avviene senza il tramite di un'agenzia oramai, quindi gli autori per esordire cercano quasi sempre un agente. Io a volte ho corteggiato degli autori, chiaramente gli autori famosi, molto conosciuti, uno li corteggia perché si augura o spera di, però insomma anche con eleganza, spesso invece non li corteggia, aspetti che arrivino loro. Mi è capitato di incontrare delle persone con le quali parlavo e mi rendevo conto che raccontavano delle storie che potevano facilmente, o comunque mi davano la sensazione che potessero diventare un libro, che c'era una storia da raccontare, quindi di aver proposto io e a persone che non se lo aspettavano nemmeno. Mi è capitato di vedere a volte, purtroppo non ha avuto un esito felice, cioè non è un libro che è andato benissimo, ma l'anno in cui io ho aperto la mia agenzia ho visto un'intervista in televisione, io vedo pochissima televisione generalista, però vidi un'intervista in televisione di una ragazza che aveva una sindrome molto particolare, fisica, insomma una malattia rarissima, che era così felice, così serena nel raccontare questa cosa e anche nel dire questa sindrome ti costringe ogni volta ad alzare per esempio
il tuo livello di obiettivo e di avere sempre meno paura, che mi ricordo di aver pensato questa cosa riguarda tutti, non soltanto chi ha una sindrome fisica particolare, no? Cioè che il fatto di avere paura ti fa avere sempre più paura delle cose, mentre invece il fatto di alzare un po' l'asticella ti fa diventare più coraggioso. E l'ho cercata e le ho proposto di scrivere un libro e lei mi ha detto nessuno me l'ha mai proposto, proviamo, e venne fuori anche un libro molto carino, non con un successo incredibile, diciamo, l'ho presa una grande casa editrice e non ha avuto un grande successo. Però ecco, un agente può anche crearla un po', insomma l'autore può andarselo un po' a capare, ecco. Allora, la mia domanda sarebbe se voi come agenti avete qualche sistema, qualche operativo per valutare il vostro lavoro collettivamente. Voglio dire, se ci sono dati per sapere degli autori nuovi che arrivano, che vengono pubblicati, quanti procedono dalle agenzie letterarie e quanti no. Esiste un sistema per sapere, per valutare il vostro lavoro, diciamo, in forma collettiva come agenzie? O non si è fatto ancora questo? Como autores que hemos descubierto, O sea, como de agentes... los autores nuevos, que aparecen nuevos, Sí. ¿qué porcentaje proceden de vuestro trabajo colectivamente, de agencias, y cuántos no? ¿Esto se sabe o cada uno sabe los suyos y ya está? No, yo creo que no hay ninguna manera de medirlo. Tampoco, o sea, yo tampoco mediría mi trabajo por la cantidad de autores que descubro, sino por la cantidad de autores a los cuales les cambio su ecosistema, por decirlo de alguna manera. O sea, mi trabajo no lo veo tanto como descubrir autores, que obviamente me gusta, como a todo el mundo que está en este sector, pero creo que también lo hacen muy bien los editores, sino que yo más bien veo que mi trabajo consiste en mejorar sustancialmente las condiciones de publicación, la difusión, el acceso a premios, a prestigio, más bien. Como colectivo de agencias, si vuestro trabajo va aumentando de volumen, bueno, esto hará que sea más para esto. Sí, quizá también por vincular de alguna manera en el sector editorial cada vez hay menos tiempo y menos tiempo para dedicar a la lectura, a leer pilas de manuscritos, y creo que se van a abrir más huecos para intermediarios. Finalmente, hay que tener en cuenta también que un agente tiene un riesgo económico mucho menor que un editor en términos de inversión, más allá de tu tiempo y tu energía. Pero un editor invierte dinero, o sea, es diferente a nivel de negocio, con lo cual quizá existe esa posibilidad de que ocurra. Em sembla que hem d'acabar. Hi havia una pregunta més? Perdó, la última pregunta. Vale, última pregunta. Lo que yo como librera veo es que me llegan muchísimos libros autopublicados y que ya el mercado es muy amplio. Entiendo la frustración de autores que no consiguen llegar hasta los agentes literarios y a editoriales, pero creo que cada vez más, justamente por esta cantidad de libros que llegan en el mercado, sea cada vez más importante el trabajo de los agentes literarios que se toman el riesgo de leer un libro, de pensarlo, de corregirlo, de ver si encaja, porque la verdad es que nos llegan una cantidad de obras
que efectivamente no... yo creo que también un poco es la idea de escribir mi propio libro, contar mi propia historia, hacer la presentación en una librería de verdad y ya con esto es suficiente. Entonces, cada vez más yo creo que también los agentes literarios tendrían que trabajar con, bueno, no sé si los agentes literarios o las librerías con los agentes literarios para tener estos canales con autores, con manuscritos, porque a veces lo hacemos nosotras libreros y esto es un poco raro. No era una pregunta, era solamente para decir que los agentes literarios tienen una importancia cada vez más importante y decisiva en todo el íter, desde el escritor hasta el librero que vende su libro. Anava a contestar jo aquesta pregunta, però li cediré el meu minut que ens queda al Miguel Aguilar, que vol contestar la pregunta de la llibretera. ¿No? Pues que me dicen que no hay tiempo. Me dicen aquí delante, me dicen que... Ok, va, adelante. Yo quería preguntaros, dado que al final interactuáis con editores de todos los países, si hay idiosincrasias locales que hacen que, por ejemplo, digáis, esta novela en Alemania la vendo seguro, o este libro en Italia va a ser un exitazo. Y si hay algunos elementos fijos siempre, o sea, que a los ingleses les encanta, no sé, el realismo mágico o cosas de este estilo. Ma allora, io negli anni, devo dire, ho capito che l'aspettativa viene sempre tradita. Ci sono stati dei libri che pensavamo di vendere in molti paesi che non hanno funzionato per niente, invece quel libro che abbiamo detto, vabbè, questo sicuramente, insomma, sarà un po' più complicato, che incredibilmente ha funzionato. In più il fatto di vendere in un altro paese non è solo il fatto di vendere, è poi capire a chi stai vendendo per far funzionare quel libro, quindi insomma ho capito che per me non è tanto... è sempre un po' una sorpresa. Sulla cosa delle idiosincrasie non lo so che ci sono degli autori che è difficile vendere, che magari mi è capitato di vendere in diversi paesi e poi in un paese specifico quel libro lì non funzionava, o perché c'era già un suo diretto competitor in quel paese. Io rappresento Riccardo Falcinelli, che ha fatto un libro bellissimo sul colore, e in Francia niente, siccome c'è Pastoureau, i francesi ti dicono esiste già Pastoureau, non possiamo prendere nessun altro che parli del colore, dei libri completamente diversi, però quindi non so, idiosincrasia proprio nello specifico no, però vedo per esempio che ci sono dei paesi che interpretano molto diversamente un libro. Sempre Falcinelli è uno che in Italia ha un grande successo perché riesce a essere divulgativo ma accademico allo stesso tempo. In alcuni paesi questa cosa è assolutamente un limite, non è un punto di forza, cioè per gli inglesi loro ti dicono non capiamo, è un libro accademico o è un libro divulgativo, perché noi abbiamo due settori molto specifici in cui infilarlo e deve essere uno di questi due, quindi questa per me è il... No sé si he respuesto, pero la idiosincrasia forse es questa. Insomma. Sí, yo creo que es más fácil contestar en negativo, o sea, lo que es difícil de vender en algunos países que en positivo. Hay, al menos en mi experiencia, hay géneros que en determinados países es muy difícil de vender, como los cuentos en Alemania o en Francia, o digamos idiosincráticamente los alemanes son mucho más cuadriculados a la hora de establecer los géneros de un libro, lo que implica que los libros que están a medio camino entre la ficción y la no ficción y la crónica en Alemania no se venden, por ejemplo. O históricamente uno de los éxitos más notables de la agencia fue Como agua para chocolate, de Laura Esquivel, en los años 90, y en Escandinavia no hubo manera por una cuestión probablemente cultural, como que las lectoras femeninas escandinavas no se identificaban con la mujer mexicana. Esas cosas yo creo que sí ocurren. Pero no sé si habría una
una manera general de explicarlo. Hi ha a la llibretera que ha fet la pregunta de les autopublicacions, després, si vols, fem un comentari breu. Gràcies a tots.